Forming nouns in Italian, Part 3. Maschili, masculine. Un maestro, due maestri. Un metro, due metri. Un africano, due africani. Un anno, due anni. Un indiano, due indiani. Femminile, feminine. Una donna, due donne. Una maestra, due maestre. Un'ora, due ore. Una signora, due signore. Una straniera, due straniere. Una settimana, due settimane. Maschile or femminile. Un professore, due professori. Un mese, due mesi. Un pallone, due palloni. Un cantante, due cantanti. Una stagione, due stagioni. Like, comment, and share my videos. Thank you for watching.